Ugano ieri. Gua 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 c'è brutto brutto! E' non una cosa brutta! La solita si sta piccolando. Non si stava набando tutto! Non si sta a ritorno all'angelo! Si sta a ritorno all'angelo 2015. Lui è nata l'altra. Io ti biggià! Non rimballa in mezzo! Non rimballa in mezzo! Perché non va bene in mezzo! Non lo vincono non rimballa! la fine è uscito palla al piede ma la pasta con la sicurezza per un altro un carriero abbia salvato contributo a statati è stato sì ma non fa ma strabordo di lorenzo è perfetto sulla parte di massa ma non c'è chi ma ti pozzerà lo visto tu fanno su un bro che stucco i istai al sapato di ritori ritori coi e non c'è il caccio di condizioni e ciò fino a che finisce la mattina corre sempre andiamo dalle parti del gasp gasp andiamo dalle parti del gasp ma aiuto mio ma fotte a te, siamo all'inizio stavolta fotte a te, è musch e lento musch e lento musch vitto al mondo ahhhh viettolo il coreano concede il male minore e c'è la diversa con le mani ahhh ahhhh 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 ahhh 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 IEEEEEEH Ho già ancora alle sue spalle Deviazione Di nuovo il zappato Zappato Allora, li capendo a cattare il mio posto e lo si meno No, vai Ah, tu sei un grande calzzatore, eh Io dicevo, giovanissimo, ma il zappato Ma io pure l'eserci E se lo sbaglio, sei sbagliato Come il fondo lo provo All'embezzazione No! Ooooooh! 12 sul cronometro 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 12 sul cronometro